Che vengono a fare adesso? A prendersi il merito? A prendersi per il culo? Diteglielo a questi signori ministri. Fanno schifo, è una vergogna, si devono vergognare. Hanno sequestrato 30 e passa persone in un hotel, con tutti i mezzi che abbiamo in Italia. Si devono vergognare. Gendai, io sono il papà di Feliello Stefano, sto aspettando da 3 giorni mio figlio. Sono il papà di Feliello Stefano. Sono il papà. Ma non le hanno detto nulla? Mi hanno detto che mio figlio lo stavano recuperando, ancora non arriva. Un cazzo. Ma voi state aspettando all'esterno qui al pronto soccorso? Aspettate, non vi stanno fanno prendendo entrare. solo per il culo, quello è il problema. Si stanno prendendo solo per il culo. Poi viene il ministro a fare le interviste. Lasciatelo parlare però. Lasciatelo parlare, se vuole parlare lasciatelo parlare. Ah, sì, c'è la bene. Porco Dio, è andato in seconda.